Salve a tutti, Tim Colmice nuovamente a Nazione. Oggi per la sessione di pesca abbiamo utilizzato la canna Full Shore. Una canna versatile, ideale da tenere in barca, sia per la pesca a sabichi, per un piccolo volentino, e in particolare per la pesca al calamaro. Una canna moderna, versatile, potente e molto bilanciata. Il coluvio perfetto utilizzando le esche Misaki. Tre misure per poter accontentare le esigenze dei pescatori moderni, particolarmente utilizzata in barca, anche avendo la crociera, in modo da avere stabilità dentro il portacar. L'ideale per chi come noi ama la pesca dalla barca. Spero che questi consigli vi siano stati utili e alla prossima, come sempre, da Tim Colmice. Ciao a tutti! Ciao a tutti!